Ciao a tutti, io mi chiamo Lucas e siamo qui per dare sequenza allo studio del programma Vieni Seguimi. Oggi studieremo il libro di Giobbe. Non studieremo tutto il libro, ma i capitoli che il manuale Vieni Seguimi ci ha suggerito di studiare. Ok? Allora, per iniziare, c'è una domanda che prima o poi tutti noi la facciamo. Tutti, ok? E la domanda sarebbe: se Dio è così buono, perché alle persone rette succedono cose così brutte e allo stesso tempo perché sembra che ai malvagi vada tutto bene. E è una domanda che si fa strada da sola, ok? E arriva di solito nei momenti peggiori della nostra vita. Può essere accanto a un letto in ospedale, dopo una diagnosi che non ci si aspettava, a una perdita di un familiare, ok? Ma arriva sempre, ok? Prima o poi. E il manuale di Vieni Seguimi ci porta in uno dei testi più antichi dell'Antico Testamento. E qui non troveremo una spiegazione ordinata della sofferenza. Il libro stesso, il libro di Giobbe, alla fine non la offre. Okay? Ma troveremo qualcosa di più bello qui. Troveremo un uomo che è spogliato di tutto, che ha perso tutto. Ha perso i bestiami, la salute, i figli. Ha perso tutto. E riesce ancora a dire: io spererò in lui. E questa scrittura è la base della lezione di oggi. Ok? Allora andiamo subito al testo, alle scritture, per comprendere il contesto, imparare quello che il manuale Vieni Seguimi ci vuole insegnare. Ovviamente vi invito a studiare le scritture personalmente, ad avere le vostre esperienze personali mentre leggete i versetti di questa settimana. E allora andiamo subito alle scritture. Qui nel capitolo 1 il testo ci presenta Giobbe che in poche righe dice che viveva nel paese di Uz, e il testo dice con 4 parole, ok? Integro, retto, timorato di Dio, e nelle scritture dice e fuggiva il male, va bene? Questo è Giobbe. E come riassumi la sua condotta, come sarebbe, no? E dice poi alla fine del versetto 3, possedeva 7.000 pecore, dice quello che possedeva in bestiame, va bene? E dice era il più grande di tutti gli orientali. Qui. I capitoli che seguono ci mostrano in forma poetica una scena al cielo, va bene? Non è letterale, ok? C'è un capitolo nel manuale Vieni Seguimi che ci insegna a leggere la poesia ebraica, ok? Quindi è molto importante, se avete modo di leggere quella parte prima, così potete capire come si svolge la poesia e capire meglio le scritture che studieremo d'ora in poi. Okay? Perché praticamente tutti i libri che studieremo adesso sono scritti in forma di poesia o profezie, quindi dobbiamo imparare a leggere questo tipo di testo per comprenderlo bene. Allora, Satana, che è l'avversario, l'accusatore, compare davanti a Dio, qui, ok? E, come vi ho detto, non dobbiamo leggerla in maniera letterale. Dobbiamo leggerla anzi come un resoconto di un dialogo, ok? Sarebbe piuttosto come il modo in cui l'autore pone fin dalle prime righe qua la vera domanda del libro. L'accusa di Satana è semplice quanto pericolosa. Giobbe teme Dio solo perché gli conviene. Dice: toglietegli la protezione, dice, e vedrete come lì si rivolterà contro. Se leggiamo dal versetto 9 all'11, lo possiamo leggere qua adesso insieme, dice così, ok? Ecco qua. E Satana rispose all'Eterno: e fosse per nulla che Giobbe teme Dio,
non l'hai tu circondato con un riparo, lui, la sua casa e tutto quello che possiede. Tu hai benedetto l'opera delle sue mani e il suo bestiame ricopre tutto il paese. Ma stendi un po' la tua mano, tocca quanto ele possiede e vedrai se non ti rinega. Infatti, qua Satana sta dicendo, è molto facile per lui, ok? Onorare a te, Dio, perché l'hai benedetto. Vedi, togli la protezione e vedrai che ti rinnegherà in faccia. Qui. E vedremo come reagisce, no? Giobbe, dopo che Dio, non letteralmente, ok? Tocca quel che possiede. Segue, ok? Uno dei giorni più brutti delle scritture, qua. Okay? Perché in poche ore Giobbe perde i buoi, le pecore, i camelli, i servitori, e poi arriva la notizia che nessun genitore, okay, dovrebbe mai ricevere. Un vento del deserto ha fatto crollare la casa dove si trovavano tutti i 10 figli di Giobbe e nessuno è sopravvissuto. Nessuno. E vediamo qui per la prima volta il carattere, veramente i caratteri di Giobbe, no? Abbiamo visto la sua descrizione sopra, ma ora vedremo le sue azioni, come ha reagito ricevendo queste notizie e perdendo tutto. E la prima arriva già alla fine del capitolo 1, qui, no, dice dal versetto 20 in poi. Allora Giobbe si alzò e si stracciò il mantello e si rase il capo e si prostrò a terra e adorò e disse: Nudo sono uscito dal grembo di mia madre e nudo tornerò nel grembo della terra. L'Eterno ha dato, l'Eterno ha tolto. Sia benedetto il nome dell'Eterno. In tutto questo Giobbe non peccò e non attribuì a Dio nulla di mal fatto. Ok? Vediamo nel versetto 20 che si straccia le vesti, si rada il capo. Qui, e come abbiamo già studiato, imparato questo, sono i gesti del lutto più totale nel mondo antico. Ok? Poi si prosta e adora. E non peccò, dice le scritture. No? Poco dopo arriva una seconda prova. Ok? E questa volta ha problemi di salute. Qui. Quindi vediamo nel capitolo 2 quello che succede a Giobbe. Okay? Perché ha perso tutto, ha perso i bestiami, ha perso le sue ricchezze e ha perso i suoi figli. Qui. Ora perde perfino la salute. Okay? Nel capitolo 2 c'è una domanda, no, che vorrei fare prima di continuare, okay? E vorrei chiedervi, no? Perché dobbiamo restare fedeli a Dio? Perché dobbiamo? Okay? Se la risposta dipende, okay, soltanto da quando le cose mi vanno bene, per esempio, io rimango fedele a Dio solo quando ricevo le sue benedizioni. Allora sarei fedele per convenienza, esattamente come temeva Satana a proposito di Giobbe, qui, ok? Non era fedele per fede, ma che cosa riceveva? Ma era fedele per quello che riceveva da Dio, ok? E il libro di Giobbe ci porta a pensare pure a che cosa sappiamo riguardo a Dio, ok? Se io continuo fedele a Lui, indipendentemente da come stanno andando le cose in questo momento, e se io rimango fedele nonostante l'avversità nella vita. E qui il libro di Giobbe ci insegna questo, perché Giobbe qua nel capitolo 2 perde la salute, okay? E nonostante aver perso tutto e la salute, continua
ad essere fedele, tanto che la sua moglie dice così, no? E la sua moglie, nel versetto 8, 9 e 10, dice così: e sua moglie gli disse: ancora stai saldo nella tua integrità? Maledici Dio e muori. E Giobbe a lei: tu parli da donna insensata. Abbiamo accettato il bene dalla mano di Dio e rifiuteremo di accettare il male? In tutto questo Giobbe non peccò con le sue labbra. È un tipo di fede qui che ci porta a pensare, ma ci porta a pensare come la moglie ha pensato: non mai stai ancora saldo nella tua integrità? Non hai voglia di maledire Dio, di bestemmiare, di dire ah, non voglio più, dai, basta. E lui continua dicendo: ho accettato il bene, accetterò il male pure, non c'è alcun problema. È un tipo di fede che, mamma mia, è difficile di avere. Allora, proseguiamo, ok? Proseguiamo qui perché arriveremo nel capitolo 12, 13 e vengono presentati gli amici di Giobbe qui e loro ci presentano una teologia, una logica molto pericolosa da avere, va bene? Ma sembra rassicurante pensare in quella maniera, cioè se Giobbe, se Giobbe soffre così tanto, deve essere colpa sua. Se soffre è perché ha peccato. Dicono che Dio premia sempre il giusto e punisce sempre il malvagio. Che dunque la sofferenza di Giobbe è di per sé la prova della sua colpa. È una logica, no? Che conosciamo bene anche noi, perché ci offre una illusione di controllo. Possiamo pensare, no? Se basta essere buoni per essere protetti, allora basta essere buoni per proteggersi. Ma non è vero, ok? E Giobbe, nel suo libro, che in questo libro, ok, smonta questa logica con una fermezza che non ho trovato ancora nelle scritture. Okay? Abbiamo letto i libri della legge, la storia, abbiamo visto alcuni esempi di persone che sono state ferme, ma l'esempio di Giobbe qui è forse il più grande che possiamo trovare nell'Antico Testamento. Giobbe qui non nega la sovranità di Dio, non la nega, anzi, la difende con più forza che chiunque altro. Bene? Ma lui rifiuta, ok? Con la stessa forza di ridurre ogni sofferenza a una punizione meritata. Quindi vorrei leggere insieme a voi nel capitolo 3 il versetto che è la base della lezione di oggi, nel capitolo 13. Okay? Capitolo 13, andiamo al capitolo 13. Nel capitolo 12 vengono presentati gli amici e nel capitolo 13 c'è questa scrittura. Okay? Giobbe, rispondendo, no, agli amici, dice così, che ecco, mi uccida pure, io spererò in lui, sì, io difenderò in faccia a lui la mia condotta. E non sono le parole di qualcuno che ha smesso di soffrire, ok? O di fare domande. Sono parole di qualcuno che continua a soffrire, continua a chiedere e nonostante tutto sceglie, di nuovo, ogni giorno di confidare. Ed è forse la lezione più importante di tutto il libro, ok? Le domande, finché restano senza risposte, possono comunque, no, convivere con la fede. Io posso avere dubbi, domande, ma posso anche sperare in Lui. E questa è la fede, ok? Avere dubbi, domande e nonostante tutto restare saldo, fedele, sperare in Lui, come dice la Scrittura. Ora passeremo al capitolo 19, ok?
e Giobbe dal capitolo 12, 13 fino al capitolo 19 e poi avanti pure, viene accusato dagli amici, va bene? È frustrato per le accuse, descrive nel capitolo 19 una frustrazione, un isolamento, no? Ma dice un isolamento quasi totale. I parenti lo hanno abbandonato, ok? E abbandonato dai parenti, i servitori non gli rispondono più e persino i bambini lo deridono, ok? Quindi nel 14, no? I miei parenti mi hanno abbandonato, i miei intimi mi hanno dimenticato. È in questa situazione che si trova Giobbe in questo momento, no? Dal versetto 13 al versetto 19 vediamo, no? Tutti gli amici più stretti mi hanno in orrore, ok? E quelli che amavo si sono rivolti contro di me. Ed è proprio qui, ok? È proprio dal fondo di questo abbandono, non da un momento di forza, no? Ma da un momento di solitudine, di tristezza, okay? Quasi assoluta, e che nasce una delle testimonianze più belle dell'Antico Testamento. Anzi, direi di tutte le scritture, ok? Se dal versetto 19 fino al versetto, nel capitolo 19, non dal versetto 25 al 27, leggiamo la testimonianza. Dice così: ma io so che il mio Redentore vive e che alla fine si leverà la sua polvere, e quando dopo la mia pelle sarà distrutto e quando dopo la mia pelle sarà distrutto questo corpo, senza la mia carne vedrò Dio, e io lo vedrò a me favorevole, lo contempleranno i miei occhi, non quelli di un altro. Il cuore dalla brama mi si strugge nel petto. C'è una curiosità che vorrei condividere con voi, no? Sapete l'inno 82, io so che vive il Redentore, ok? Questa scrittura è la base, okay? Una delle basi di questo inno. Okay? Quindi ogni volta che ascolterete, no? Che canterete questo inno in chiesa, vi ricordate di Giobbe, perché è grazie alla sua testimonianza che abbiamo questo inno oggi. Okay? È un inno molto bello. Da secoli, okay? I credenti di tradizioni cristiane, anche molto diverse tra di loro, no? Trovano in queste parole la stessa identica di speranza. Quindi per noi, come istanti degli ultimi giorni, questo versetto porta un significato ancora più preciso. Che Giobbe non sta parlando di un Dio lontano e astratto, ma di un Redentore vivo e personale. Okay? Perché è questa testimonianza, è questo insegnamento che abbiamo. Uno che un giorno vedrà con i propri occhi, nella propria carne, è con ogni probabilità una delle testimonianze scritte della risurrezione. In realtà è una delle prime testimonianze scritte della risurrezione corporea qui, ok? È la prima volta che vediamo questo nelle scritture. Forse è una delle prime, non mi ricordo di aver visto altre. Se vi ricordate di qualcun altro potete scrivere qua nei commenti. Okay? Un'altra curiosità è molti pensano, veramente molte persone pensano che il libro di Giobbe è il libro più antico dell'Antico Testamento. Bene? Perché perché è importante, no, porsi questa domanda ogni tanto? Perché la risposta che ho trovato ripete più spesso è solo metà della storia. Bene? Alcuni dettagli del testo sembrano davvero collocare, okay, la storia di Giobbe in un'epoca antichissima. Quindi l'età di Giobbe, okay? Giobbe ha oltre 200 anni in totale, è paragonabile a quella dei patriarchi, come Abramo o Giacobbe.
ok? E la sua ricchezza si misura in bestiame, come quella di Abramo. È lui stesso come capofamiglia a offrire i sacrifici. È un'usanza precedente alla istituzione del sacerdozio di Arone. Okay? E non si fa mai menzionare di Israele, della legge di Mosè o del tabernacolo. Non è un caso, no? Che un'antica tradizione ebraica ne attribuisca la scrittura a Mosè stesso. Ok? Ma c'è una distinzione qui, ok? Un dettaglio che si nota poco. I guida delle scritture, i guida alle scritture della Chiesa, non si esprime su nessuno dei due punti. Cioè, non indica una data, non indica un autore. Ci lascia libero, no? Mi piace pensare che è un testo atemporale e, essendo atemporale, lo possiamo applicare in ogni momento, va bene? Quindi possiamo metterci nei panni di Giobbe e pensare che quello che sta succedendo può succedere a me o a un caro vicino a me, e che io devo trovare nelle parole di Giobbe la forza per restare saldo e sperare in Lui fino alla fine. È una curiosità, no? E una riflessione di questo insegnamento che troviamo qui con Giobbe. Quindi non è importante quando è stato scritto, da chi è stato scritto, in quale epoca. L'importante è che possiamo trovare in Giobbe parole che ci danno riposo, che rafforzano la nostra testimonianza. Va bene? Un altro punto è che c'è questa scrittura, no, la scrittura no, Giobbe viene citato in Dottrina e Alleanza 121 e 122, ok? Quando Joseph era in prigione, a Liberty, nella prigione di Liberty, fa una preghiera, no? O più una lamentela, diciamo così, ok? Si lamenta: oh Dio, dove sei? Dove hai i padiglioni che copri il tuo nascondiglio? No? E Dio risponde dicendo: non sei ancora come Giobbe. I tuoi amici non ti contrastano né ti accusano di trasgressione come fecero con Giobbe. In altre parole, è come se il Signore stesso, no? Il Signore stesso ha scelto Giobbe come metro di paragone, ok? Per misurare la profondità della sofferenza di Joseph. Ha detto: stai soffrendo tu, ma guarda, Giobbe ha sofferto di più e è rimasto saldo. Per insegnare sia a Joseph che a noi che le nostre afflizioni, per quanto reali, non sono senza scopo, ok? E tutte queste esperienze ci donano e saranno per il nostro bene. È quello che impariamo in Dottrina e Alleanza, nel capitolo 121 e 122. Ok? Ora passiamo ai capitoli 21, dal capitolo 21 fino al capitolo 24, e qui impareremo perché soffrono i giusti, ok? O più o meno, perché nessuno ci offre una risposta esatta per questo, no? Nei capitoli 21, 23, 22, 23 e 24 il dibattito, no, con gli amici si fa ancora più serrato, possiamo dire così, no? E al centro resta sempre la stessa domanda. Perché le persone giuste a volte soffrono, mentre i malvagi a volte sembrano prosperare, ok? Che non vengono disturbati, diciamo così. E il libro di Giobbe da solo non scioglie del tutto questo nodo, possiamo dire così. Ma noi abbiamo qualcosa che Giobbe in quel momento della storia non aveva ancora a disposizione. Abbiamo la luce aggiuntiva della restaurazione. Okay?
per esempio, leggendo questi capitoli, mi vengono in mente almeno 5 passi delle scritture del Libro di Mormon, Dottrina e Alianza, Perla di Gran Prezzo, che ci aiutano a dare un senso alle avversità, va bene? E la promessa fatta al popolo di Alma in Mosia, nei capitoli 23 e 24, secondo cui il Signore a volte allevia il peso e altre volte rafforza le nostre spalle per sopportarlo, ok? La certezza di Ete nel capitolo 12, che le nostre debolezze possono diventare, per grazia di Dio, occasioni di forza. La sequenza tribolazione, benedizione, promessa, no? In Dottrina e Alianza nel capitolo 58, e la visione di Abraamo 3, che ci ricorda che siamo venuti qui proprio per essere provati, come parte di un piano stabilito, no? Prima della nostra nascita. E c'è una frase nel mezzo di questo dibattito, no? Tra Giobbe e i suoi amici, che riassume bene lo spirito con cui Giobbe affronta la propria incertezza. Okay? Nel capitolo 23 leggiamo questo, nel versetto 10, dice così: ma la via che io batto, egli la sa. Se mi mettesse alla prova, ne uscirei come loro. Vi lascio riflettere, no? Cosa significa per voi ne uscirei come loro? Pensate, riflettete cosa significa uscire come loro. È un'immagine semplice ma potente, ok? Loro non nasce puro, diventa puro passando per il fuoco, ok? E Giobbe non ha ancora capito fino in fondo il perché della sua prova, ma comincia qui, ok? A intuirne lo scopo. Riesce a pensare, questo qua serve per purificarmi, okay? Per raffinarmi, per mettermi alla prova. E non sapremo mai perché i giusti soffrono, perché affrontano così tante cose. Ma se c'è un motivo finale, forse l'abbiamo trovata qui, nelle scritture. Di Giobbe, capitolo 23, versetto 10. Ne uscirei come loro, per essere raffinati, messi alla prova. Allora andiamo verso la parte finale della lezione, che sono i capitoli 38 al 40 e poi il capitolo 42. Ok? Vado di qua che è più veloce. Capitolo 38. Dopo 37 capitoli di domande, ok? Accuse e difese, accade qualcosa che nessuno dei personaggi, ok, qua in scena, si aspettava. L'Eterno stesso prende la parola e Dio non la fa come forse ci aspetteremo, no? Con una spiegazione punto per punto della sofferenza di Giobbe. Dio risponde con una serie di domande che lo portano e ci portano a contemplare l'immensità della creazione. Ok? Se leggiamo le domande del versetto 1, 2, 4 e 7, vedremo le domande che fa Dio, no? Allora, l'Eterno rispose a Giobbe dal mezzo della tempesta e disse: chi è costui che oscura i miei disegni con parole prive di senno? Ok? Dove eri tu quando io fondavo la terra? Dillo, se hai tanta intelligenza. Quando le stelle del mattino cantavano tutte assieme e tutti i figli di Dio davano in grida di giubilo. Dove eri tu, Giobbe? E Giobbe non ha una risposta, no?
E questo versetto qua, il versetto 7, i figli di Dio che gridano di gioia alla fondazione della terra, è uno dei fondamenti scritturali della nostra dottrina della vita premortale. E il presidente Monson ha usato questa scrittura in uno dei suoi discorsi, in un discorso che ha fatto nel 2010, aprile 2010. E c'è una citazione che c'è anche nella lezione di Vieni e Seguimi, no? Nel nostro stato premortale non avevamo dubbi quando, in mezzo ai figli e alle figlie di Dio, gridamo di gioia per la possibilità di venire in questa esistenza mortale, difficile ma al contempo necessaria. Sapevamo che il nostro scopo era quello di ottenere un corpo fisico, di superare delle prove e dimostrare che avremmo osservato i comandamenti di Dio. Nei capitoli successivi di Vieni e Seguimi, l'Eterno continua a interrogare Giobbe sulle meraviglie della natura che nessun essere umano può controllare o spiegare fino in fondo. Okay? Nessuno può spiegare quello. Fino a presentargli due creature, okay? Che sono simboli di una potenza che solo Dio può domare. E il messaggio, credo, qui non è che la sofferenza di Giobbe smettano di contare, ok? È che la prospettiva di Dio abbraccia molto più di quanto Giobbe. O noi possiamo metterci qua, perché è un libro atemporale, quindi. O noi nei nostri momenti più bui, riusciamo a vedere da dentro il nostro stesso dolore. E a volte cambiare prospettiva è già l'inizio, non della pace spirituale, mentale. Quindi quello che Dio sta invitando Giobbe qui in questo momento, facendo queste domande, è: Giobbe, cambia prospettiva, sai? Smetti di guardare quello che hai dentro di te e inizia a guardare quello che c'è al di fuori. Inizia a contare, sai, le benedizioni, nonostante tutto ciò che hai perso, no? Vedi quello che c'è ad intorno a te. E come ho detto, no? A volte cambiare prospettiva è l'inizio, no? Della pace che possiamo trovare qui. E invece di chiedere perché mi sta succedendo, quello che mi sta succedendo, possiamo chiederci, no? Cosa devo imparare io per uscire come loro, essere raffinato, imparare il mio processo di purificazione. Qui. Andiamo al capitolo 42 e concludiamo. Okay? Così non faccio un video così tanto lungo. Qui, davanti alla manifestazione, no, della grandezza di Dio, Giobbe non riceve tutte le risposte che cercava, ok? E riceve qualcosa di più profondo. Un incontro personale con Dio. No? E nel versetto 5 e 6, Giobbe dice così, no? Il mio orecchio aveva sentito parlare di te, ma ora il mio occhio ti ha veduto. Perciò mi ritratto, mi pento sulla polvere e sulla cenere. C'è una differenza enorme, no? Tra conoscere Dio per sentito dire e conoscerlo per esperienza propria, diretta. E alla fine del libro, no? Giobbe non ha più bisogno di argomentazioni sulla giustizia divina. Ha incontrato Dio e questo finalmente gli basta. Nell'epilogo, no? Il Signore stesso rimprovera i tre amici per non aver parlato rettamente di Lui e restituisce a Giobbe il doppio di tutto quello che aveva. Non come pagamento per la sofferenza, okay? Ma come segno di una benedizione che segue chi resta fedele fino alla fine. Un'altra curiosità:
ha ricevuto il doppio di tutto, no? Ma qui per i figli ha ricevuto altri 10 figli, ha avuto altri 10 figli, perché non ha perso i 10 figli, perché crediamo nelle famiglie eterne, ok? Quindi è questa la lezione di oggi. Bene, vi lascio questa lezione e l'invito a condividere con i vostri amici, i vostri familiari, i vostri cari. Va bene? Così possiamo incentivare pure loro ad studiare le scritture. Quindi, grazie perché avete seguito fino a qui e ci vediamo settimana prossima. Ciao ciao.